E se facciamo pareggio su Team Deathmatch? È quasi impossibile, è quasi impossibile. Perché? È facile pareggiare. È impossibile pareggiare. Napolitane. Alloro, alloro. Mi hanno fatto partire, raga. Alloro, alloro. Alloro, alloro. Ho ragione, amico. Ma che cazzo è? È fatto. Alloro! Sì, tutti i giorni. Alloro, alloro, alloro. Alloro, alloro, alloro. Alloro, alloro. Steppa. Ma che cazzo è? Ok, guys, nuca video. Ehi, dai, qui. Viva, fa video. No. No. Da dove passiamo? Tutti a sinistra, ma occhio. Sinistra. Sopra, raga, qua sopra? No, no, ti bello. Le molle ora è giunta. Oh, venite. Oh, non farti chillare, cosa? Oh, andiamo tutti bene. Occhio, Gianni. Guarda se c'è qualcuno prima. Manifesto. Roboto, dobbiamo andare a vedere nella squadra di nemico di non farsi chillare troppo. Dai, Gianni, aspetta. Occhio anche dal piano. Eh, infatti. Spè, Matteo, occhio negli angoli mentre giù. Metti qua una bouncing. Chi butta le bouncing? Shhh. Shhh. C'è una bouncing lì davanti, eh. Occhio, occhio. Dai, momenti. Vai, veloce, veloce. No, oro forers, ma che cazzo si commessa? Raga, entrami, altero. Vai, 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 vai. Ok, avete messo qualche bouncing? Sì, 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 sì. Ma io schieravo quel coglioni di qui, ma che cazzo parteci qua? Gruppo, ha in botte nel nostro gruppo. Entro un attimo io, aspetta. Di di uscire, madonna, io non lo so, sta gente. C'è la segatura al posto del cervello, però stai fermo. Nooo. Nooo, la bouncing è passata. Nooo, l'ho ucciso. Cazzo. Raga, qualcuno ha ancora bouncing in giro. Di proncio qua. Oh, l'ho visto, l'ho visto. Eh, mi sa che ci ha visto. Mi sa che uno ci ha visto. Ma figa, ha fatto la X. L'ha bouncing sulla macchina, ha fatto la X. La mia bounce. La Y più 3. Ma raga, qualcuno ha ancora qualcosa da lanciare. Di un vildo. Oh, è arrivato il tomo. No, no. No, ma l'ha tirata a blu. L'ha tirata a blu. È proprio blu, sono la testa di cazzo. Ma dove sono sti pezzetti? Io la faccio finita. Addio mondo. Ma dove sono sti pezzetti? 2 4 5 5 5 5 5 5 6 5 5 5 oh oh sento passi, oh è passato qua oh blo, non scorrare, mi raccomando oh, non farti sentire quando balli ho capito dove siete, piccoli bambini, adesso arriva dai invitami grazie cazzo dai invitami vieni in gruppo? si si, hai venito anche gli altri ok aspetta ora è che appena entro, aspetta invitalo eh lo invito io mi hai saltato oh quello dietro di me deve stare fermo, io mi alzo ho invitato il francese in gruppo quello non sta fermo però aspetta che perchè io non ho le notificative aspetta ragazzi no il telefono figa no ma dai ma mio padre che mi chiama adesso oh se entro te lo dico io aspetta papi sto facendo una cosa aspetta puoi richiamarmi dopo grazie ah ok scusa ciao papi non entro amico vabbè aspetta aspetta chi è? oh oh vado vado no non è italiano aspetta ma stai zitto oh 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 no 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 bene no we no no se lo hai mettendo can proxy be and Cosa è questa merda? Cosa è questa merda? Vador, Vador Vador, Vador Cosa è un luogo Siamo in il luogo Non ho capito Siamo in il luogo In il luogo In il luogo Le luogo Ma parfa Cosa è? In il luogo In il luogo In la moto I'm in la moto Oh, Scalator Oh, Scalator We're in la moto We're in la moto In la moto In la moto In la moto Adelto cacapi Jump on the water Jump on the water Outro Tu sei la moto? Sì, sì, mi sono andato a tutti, come ho? Ma chi è che ha sparato? Chi è che ha sparato col... No, ma chi è che ha sparato col... Il PC! E che è il watch? Ah, eh! Jump in the water! Jump in the water! Jump in the water! Eh? In the water! Ma invitatene il gruppo gli altri! In the way tour! Un'altra volta! Ancora, ancora! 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 Oui, oui! 2 E' finita, è finita! Eeeeeee! Eeeeeee! Sì ragà Nice scheletto Scheletto Ragà vogliamo mille like per questa sfida Fatela pure voi Mes amici francesi tu dois saluter Salut salut mes amici salut Salut Bador Salut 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 Au revoir